Allora, vediamo subito di capire concretamente quando parliamo di innovazione tecnologica, applichiamola. Allora, io voglio subito vedere insieme a voi e dopo lo commentiamo qua in studio un contributo molto interessante. Ce ne saranno diversi, quindi vedremo diverse realtà. Poi entreremo nel merito specifico anche dei nostri ospiti perché ci sono alcune cose che sono interessanti, che secondo me possono scardinare alcune vecchie credenze di alcuni imprenditori. Vediamo subito insieme. Il Parco Scientifico e Tecnologico Galileo è una società consortile per azioni che è stata fondata nel 1997 e che ha tra i propri soci la preponderanza di soggetti pubblici. La Camera di Commercio di Padova detiene il 43% del capitale sociale, quindi è socio di maggioranza relativa. Altri soci sono il Comune di Padova, la Provincia di Padova, la Regione Veneto, la Fondazione Cassa di Risparmio di Padova e Rovigo, le Camere di Commercio di Treviso e di Vicenza, insomma una maggioranza di soci pubblici che agiscono attraverso il Parco Scientifico e Tecnologico Galileo per fornire risposte alle imprese intorno al tema dell'innovazione. L'innovazione per noi è la ricerca di vantaggi competitivi, nuovi vantaggi competitivi che risiedono sia nelle attività di innovazione di prodotto che di processo che di gestione e distribuzione e organizzazione dell'azienda. Quindi in questi ambiti si cimenta l'attività del Parco Scientifico e Tecnologico Galileo, che può essere divisa in 4 aree fondamentali: le attività di promozione e diffusione dell'innovazione, le attività di sviluppo dal punto di vista formale e tecnologico di un nuovo prodotto, il test e la certificazione di questo prodotto e quindi lo sviluppo di una nuova impresa basata su nuovi prodotti. Le attività di Scuola Italiana Design e di Matec si collocano proprio nella seconda fase di questo ciclo, cioè quella nella quale il prodotto ha necessità di essere definito dal punto di vista formale, quindi estetico, funzionale, ma anche delle prestazioni. L'attività di ricerca delle tecnologie nel settore dei materiali che noi facciamo è questa. All'interno del mercato internazionale dei materiali andiamo a selezionare quelli che hanno caratteristiche di innovatività più interessanti per noi. E sulla base di quello che ho già detto sono quelli materiali che presentano funzioni e prestazioni più interessanti, che inglobano funzioni e prestazioni di maggiore interesse, e categorizziamo questi materiali per le loro prestazioni meccaniche, termiche, elettriche, quindi per le loro prestazioni funzionali. E gli esempi che avete visto all'interno di Matec, ad esempio quell'imbottitura che assorbe le sollecitazioni meccaniche di un peso, ad esempio di una pallina di ferro che viene ammortizzata. Quella viene dall'industria dell'aerospaziale, perché viene dalle imbottiture delle poltrone che sono soggette alle accelerazioni di partenza dei razzi che sostengono ad esempio lo Space Shuttle, e possono essere impiegate nell'arredo, nella realizzazione di materassi di particolare prestazione tecnologica per ridurre le piaghe da decubito, piuttosto che ad esempio per realizzare sedute di particolare qualità o di finitura particolare. Quindi un trasferimento di tecnologia che avviene da un settore come l'aerospaziale, in cui ci sono grandissimi investimenti per raggiungere risultati di livello elevato dal punto di vista tecnico-scientifico, ma che poi procede nella propria diciamo così, ingresso nel mercato dei prodotti di massa. E quando noi intercettiamo questo materiale, riusciamo a comprenderne bene quali sono i campi di applicabilità, lo facciamo diventare un patrimonio di conoscenza anche delle piccole e medie imprese, che raramente possono permettersi di avere una competenza specifica sui materiali. Oggi l'industria chimica, l'industria delle nanotecnologie è in grado di produrre materiali che incorporano funzioni, e quindi il progettista è molto più libero nella definizione delle funzioni e delle prestazioni del prodotto, perché già i materiali incorporano le funzioni di cui ha bisogno. Ci sono plastiche che possono condurre l'elettricità, quindi io posso immaginare delle connessioni, degli snodi all'interno dei prodotti che non hanno bisogno dei fili, perché già la struttura plastica conduce l'elettricità. Posso pensare a tessuti che ad esempio inglobano all'interno di loro stessi, sono progettati in modo da inglobare medicinali che possono essere trasmessi sulla pelle, quindi tutto il ciclo attraverso il quale io curo la mia persona può essere riassunto in un indumento, e non più in un indumento più il farmaco, più l'applicazione del farmaco.
Quindi oggi si possono progettare funzioni che stanno inglobate nei materiali. Ci sono vetri che cambiano il loro indice di rifrazione diventando oscuri quando vengono sottoposti a una tensione elettrica. Il materiale riassume la funzione e quindi io posso progettare in maniera molto più libera, molto più, diciamo così, svincolata dalle necessità funzionali che i materiali naturali o i materiali derivanti di materiali naturali consentivano soltanto il secolo scorso ai progettisti. Questo è un altro indirizzo molto importante. I materiali innovativi danno libertà progettuale. In là, perché quello che le aziende non riescono a fare nel loro interno necessariamente, perché la collaborazione con l'università la siete riusciti a attuare voi, ma è molto difficile, qui viene attuata da persone che hanno la competenza, la possibilità, le strutture con una collaborazione, un partenariato con strutture pubbliche, abbiamo visto, che danno veramente una mano. Vediamo un po' di commentare queste innovazioni, ma un altro aspetto secondo me importante è la comunicazione di questo, perché bisogna che l'imprenditore X che risiede nell'azienda, in un territorio, sia a conoscenza di queste opportunità e che le faccia proprio in azienda. Sì, il dottor Malaguti ha toccato diversi aspetti veramente interessanti, questo è uno dei motivi per cui abbiamo voluto mettere per primo questo contributo. Un elemento su cui mi volevo soffermare è proprio questo ruolo dell'istituzione pubblica nell'essere d'aiuto laddove le imprese da sole effettivamente non potrebbero. Ci sono logicamente le associazioni di categoria, ci sono raggruppamenti più o meno estesi con accezione più o meno politica di imprese, ma il ruolo del pubblico è fondamentale. Un elemento che mi sento di dire è che le imprese spesso non conoscono questo ma infatti, ruolo questo è l'aspetto. Perché lo si conosce perché si pensa al pubblico come tramite per eventualmente accedere a dei finanziamenti. Sì, sì. Eventualmente. Anche su questo aspetto però c'è ignoranza senza, nel termine più puro di ignoranza, nel senso che si ignorano queste opportunità, anche solo quelle meramente di possibile accesso al finanziamento. Io credo che molto spesso ci sia un problema di comunicazione effettivamente da parte dei soggetti pubblici o di chi eroga o di chi offre questo tipo di opportunità. Molto spesso c'è un limite anche di, se vogliamo, mentalità o comunque di concentrazione, vogliamo dire eccessiva, vogliamo dire comunque molto diretta dell'imprenditore sulla propria azienda, sul proprio prodotto, e non ci si accorge, anche laddove magari sono ben comunicate, di questo tipo di situazioni. E vedo per esperienza che nella nostra attività di agenzia di comunicazione di fatto ci troviamo ad approcciare clienti su cui questo tema, che poi non è il nostro, nel senso che non siamo noi quelli che fanno trasferimento tecnologico o che procurano questo tipo di opportunità o di contatti, però molto spesso in un semplice parlare ci si rende conto che, e quindi fungiamo in qualche modo anche da hub, da possibilità di network per fare in modo che si possa accedere a questo tipo di contatti. Quindi cambia anche il ruolo di chi comunica a questo punto. Assolutamente Deve sì. cambiare anche, cioè, quando parliamo di crisi parliamo di opportunità, parliamo di possibilità di svolta, di crescita, non si può restare con le stesse metodiche di prima, ma bisogna ovviamente fare un passo avanti, quindi offrire un qualche cosa di diverso per essere più appetibili all'azienda stessa, ma per dare anche una mano all'azienda. Quindi comunicare, quindi non solo in senso stretto, ma un po' più ampio, no? Quindi delle occasioni. Do a lei la parola perché poi abbiamo tanti contributi da vedere insieme, quindi vorrei che i nostri telespettatori ci seguissero. Questa considerazione mi fa venire in mente una frase di Einstein, anche se è abusato nel riportarlo poi in tutte le occasioni di management possibili, e cioè il fatto che per superare un problema del passato serve una nuova mentalità, cioè non può essere superato un problema creato con una certa forma mentale con la stessa forma mentale che si aveva in passato. Questo mi portava comunque a una considerazione. Noi siamo famosi soprattutto al nord-est per la manifattura, e se consideriamo in un'ottica di innovazione quelli che sono i livelli tecnologici, abbiamo la manifattura di base, che è quella che storicamente ci ha resi importanti anche nei mercati globali e che adesso in buona parte è in crisi, però con alcune eccellenze riesce in qualche modo ad emergere,
a continuare il processo di innovazione. Un secondo stadio è la tecnologia applicata alla manifattura, quindi le macchine per produrre poi i prodotti in qualsiasi settore. E anche qui devo dire che si sono create delle eccellenze, soprattutto in ambito alimentare, in ambito calzaturiero, in ambito metalmeccanico e quant'altro. E anche gli imballaggi siamo forti a livello, sto parlando dell'esperienza qui nel Triveneto soprattutto. Dove siamo deboli è il terzo livello, cioè quello della tecnologia per la tecnologia. Quindi è un livello produttivo che è molto vicino alla ricerca di base, quella condotta dalle università, dagli istituti di ricerca, e che è la primissima applicazione di queste tecnologie. E ci sono pochissimi casi di eccellenza in Italia e quindi manca in qualche modo una cultura, quindi concordo sul fatto che dovrebbe esserci una forma di comunicazione anche istituzionale atta a portare le eccellenze che cominciamo a sviluppare, come può essere il discorso di Galileo Park e quant'altro, portarle poi a conoscenza della maggior parte delle aziende, e non solo delle aziende, anche del mercato, perché dalla conoscenza di prodotti come quelli che abbiamo visto nel video, legati alle nanotecnologie soprattutto, materiali innovativi e quant'altro, nasce un traino anche per i prodotti poi di base e per i brand che sono collegati ai prodotti di base. Pensiamo al ruolo che hanno avuto negli Stati Uniti, ad esempio, e poi a livello mondiale, il concetto di Intel Inside, cioè un brand che supporta poi il brand del PC. Lo stesso lo possiamo dire per gli appassionati di montagna con le suole in Vibram, ad esempio, e quindi un marchio che rafforza un altro marchio. Insomma. Ecco, quindi servirebbe che le istituzioni fossero in grado di veicolare poi questa conoscenza che comincia ad essere utilizzabile, comincia ad essere divulgabile anche attraverso internet. Sicuramente lo strumento web è importantissimo in questo. Però io continuo a dire è dispersivo, cioè lo dico con cognizione di causa anche perché, per esempio, abbiamo avuto anche degli ospiti che rappresentano delle aziende per l'internazionalizzazione, vengono, raccontano, poi ricevi magari delle telefonate, delle chiamate da parte di imprenditori che avrebbero bisogno di avere un lume, un accompagnatore e la risposta da parte di questo ente che magari interviene: io non ho finanziamenti e comunque non credo, stiamo facendo un sito web. Poi nessuno conosce questo sito web perché deve essere posizionato alle vette delle classifiche, cioè devi digitare una parola chiave o più parole chiave, dovresti capitare sempre lì, non ci capiti mai, proprio perché è un ente pubblico che dovrebbe essere più credibile. Quindi questa cosa qui che è molto interessante. Poi vediamo anche l'altro contributo, la giro un po' lei che è responsabile marketing, quindi più marketing del marketing. Sì. Perché c'è questa lacuna? E io sottolineo nel nostro paese, perché se andiamo in altre realtà, paesi anche se vogliamo più giovani eccetera, credono moltissimo nella comunicazione, anzi puntano sulla comunicazione, sul marketing strategico, e aziende anche tra virgolette insignificanti risultano vincenti. E dovremmo imparare, docet dovrebbero insegnarci questo. Invece nel nord-est, in modo particolare rispetto per esempio anche all'area della Lombardia, al Milano, credo tantissimo noi, siamo molto diffidenti. Facciamo testa bassa, però poi non diffondiamo, non comunichiamo, abbiamo questa grossa reticenza. Oppure lo facciamo con i mezzi sbagliati, per cui come non farlo? A mio avviso il problema è proprio nel non fare marketing strategico, e per fare marketing strategico bisogna avere un'idea nel lungo periodo. Quindi inizio a progettare, a parlare, a comunicare oggi quello che sarà domani, dopodomani, tra 2-5 anni. Devo preparare il territorio, ogni mia comunicazione oggi deve essere già in vista di quello che sarà. E quindi avere persone preparate che abbiano questa visione. Questa visione, ma anche avere la visione di impresa. Esatto. Io so dove voglio arrivare e quindi il mio messaggio lo costruisco passo dopo passo. Imprendo, che insegna a diventare imprenditori, insegna anche questo perché, e qui torniamo un po' a quello che diceva un po' il nucleo portante, i nostri imprenditori del nord-est che hanno fatto la fortuna del nostro territorio, senza i quali non saremmo dove ci troviamo, però hanno agito invece istintivamente, no? Quindi molto quello che sentivano e andava bene, perché era un periodo in cui se intuivi giusto andavi avanti lavorando sodo, e questo è stato vincente. Adesso bisogna avere una vision, bisogna avere una preparazione, la formazione, la competenza, tutta una serie di strutture anche mentali, preparatorie che ti possono far andare avanti. Sì. Che ti portano, quello volevo dire, a fare delle alleanze strategiche che invece fanno paura a molte imprese, perché dicono vengo assorbito, perdo la mia autonomia, non so più mi paron, detto dialetticamente, però è quello che, quindi faccio tutto mi, comando tutto mi, questo in dialetto, però sintetizza quella che è l'idea dell'imprenditore veneto, e quindi non lo fanno.
Insegnate anche questo, quindi un modo diverso di fare impresa rispetto a quella delle origini del nord-est? Sì, allora da una parte quello che ho osservato in questi anni parlando con molti imprenditori è che sta maturando la consapevolezza che le idee in azienda invecchiano velocemente. Quindi invecchiando le idee, invecchia l'azienda, invecchia il prodotto e il prodotto a un certo punto diventa perdente, quindi perde anche quote di mercato. Ed è proprio per questo che sempre più spesso le aziende cercano nuovo ossigeno, nuova idea nei giovani talenti. Quindi da una parte io colgo questa area di novità nelle aziende, forse perché chiaramente adesso c'è anche una minaccia di sopravvivenza, quindi si è costretti a ripensarsi. Però mi sembra che sia un cambiamento culturale che lentamente sta succedendo. Noi stiamo cercando di favorirlo iniziando a far pensare l'azienda ai giovani in questo modo, cioè come azienda aperta, come azienda che si mette in discussione, come azienda che si ripensa continuamente a partire dalle esperienze che fanno all'interno del progetto Mi Imprendo. Quindi un elemento fondamentale che noi trasferiamo agli universitari, che è un elemento che la nostra cultura non accetta molto facilmente, è l'elemento della competizione. Nel senso che tipico americano statunitense che qui assolutamente l'ansia no, ma no, non ce l'abbiamo la nel competizione, DNA. I ragazzi che si candidano per i progetti Mi Imprendo la vivono prima di tutto perché appunto si candidano come componenti dei team, però devono essere scelti dall'imprenditore. Dopodiché entrano in una gara per aggiudicarsi i premi che Mi Imprendo mette a disposizione e sono chiamati alla fine a comunicare il risultato di progetto ad una commissione tecnica indipendente per convincere che la loro idea è la migliore di quella degli altri. Purtroppo nella nostra cultura la competizione ha sempre avuto un'accezione negativa come contrapposizione, mentre la competizione è uno stimolo al miglioramento, è uno stimolo al completarsi grazie al confronto con gli altri. Questo avviene trasversalmente all'interno di Mi Imprendo perché in un team di 3 o 4 persone alla luce degli imprenditori inesperti che accettano di confrontarsi con un imprenditore esperto si innescano dei meccanismi per i quali lo studente prima di tutto deve rivedere la sua conoscenza universitaria capendone i punti di forza e i punti di debolezza. Dall'altra deve confrontarsi con una persona che ha una mentalità, un'operatività molto diversa da quella che uno studente sa esprimere, quindi l'imprenditore, e quindi matura quella flessibilità che spesso noi chiediamo ai dipendenti delle aziende, quello spirito di open innovation, ma di pensiero aperto, di testa aperta, che aiuta le imprese a ripensarsi. Mi Imprendo ha un ciclo di vita che da un punto di vista educativo porta alla mentalità innovativa, perché inizia con il lancio dell'idea dell'imprenditore. C'è una fase molto divergente dove il team porta il suo punto di vista e poi l'esperienza dell'imprenditore va a selezionare quegli elementi di concretezza che possono rendere reale l'idea che lui aveva grazie al contributo dei team. Quindi c'è una contaminazione tra esperienza, creatività, punti di vista nuovi, punti di vista esperti che permettono che creano quella formula magica per cui abbiamo visto dei processi produttivi ottimizzarsi, delle idee diventare prototipi, delle intuizioni diventare schema di progetto, modello progettuale. Parliamo di cose progettuali, parliamo quindi di realtà, vediamo un altro contributo InMaps. InMaps è un'applicazione per smartphone e tablet che integra navigazione, indoor, marketing e comunicazione per i contesti fieristici. L'idea nasce dalla volontà di semplificare la vita e dei visitatori delle manifestazioni e degli espositori, che in questo modo possono comunicare meglio. InMaps è un'applicazione che è in grado di essere utile al visitatore della fiera fin dal momento in cui si sta avvicinando al quartiere fieristico. Grazie ad InMaps, infatti, l'utente può visualizzare la posizione dei parcheggi disponibili e farsi guidare attraverso un comune navigatore satellitare. Una volta lasciata la macchina al parcheggio, l'utente può farsi guidare direttamente all'ingresso del quartiere fieristico.
Da questo momento in poi a disposizione dell'utente c'è il catalogo completo degli espositori, arricchito di tutte le informazioni di contatto e descrizione dei prodotti delle aziende presenti in fiera e la lista degli eventi in programma durante le giornate di salone. La grande quantità di informazioni a disposizione dell'utente sono facilmente utilizzabili e consultabili dall'utente grazie all'interfaccia semplice ed intuitiva. Inmaps nasce da un team di ragazzi abbastanza giovani, di cui qui non avete un rappresentante, che hanno trovato nelle loro competenze un'integrazione ottimale per la realizzazione di un'applicazione che porti in sé sia funzionalità per gli utenti e per gli espositori, ma anche appeal, quindi capacità di attrarre per le sue soluzioni grafiche e per le soluzioni software, semplici e sempre facili da usare ovviamente. Inmaps nasce dall'idea di voler semplificare la vita prima degli utenti di una fiera che soprattutto per esposizioni molto allargate fanno fatica a trovare i loro obiettivi, quindi quando una persona entra in una fiera e sa già cosa vuole visitare, in genere più questa è grande, più fa fatica a trovare il luogo in cui l'espositore, in questo caso, è collocato. Attraverso la nostra applicazione l'utente potrà vedere prima di entrare in fiera dov'è lo stand interessato, per esempio, e recarsi direttamente lì senza perdite di tempo. Dal punto di vista invece dell'espositore, l'agevolazione è sostanzialmente quella di poter dare una visibilità maggiore, quindi creare un secondo spazio fieristico, virtuale in questo caso, dove potersi pubblicizzare. Il vantaggio in questo caso potrebbe essere, per esempio, che la grandezza e la visibilità dello stand non è più fondamentale per la propria visibilità. Quindi a parità di visibilità c'è un minor costo per chi non può investire grandi quantità di denaro sostanzialmente. Immaginiamo un piccolo espositore e una piccola azienda tipica per esempio dell'ambiente del Triveneto che non può permettersi di spendere sopra i 50.000 euro per uno stand in fiera. Questi potranno sicuramente avvalersi di uno stand molto più piccolo, molto meno visibile, ma essere sicuri di poter essere raggiunti dagli utenti attraverso questa applicazione. Viene quindi creata proprio una nuova fiera che riporta tutte le informazioni che già la fiera in sé contiene, ma che non riesce a far vedere proprio per la questione fisica di collocamento e di visibilità. Inmaps è stata lanciata in occasione di Expo Bici 2013 con delle funzionalità base per provare e testare appunto la nostra idea presso gli utenti, che sono sicuramente i visitatori ma anche gli espositori. In questo caso ci siamo limitati, per così dire, a portare il catalogo che c'era stato dato appunto dall'ente fieristico a livello virtuale e arricchirlo con le informazioni più utili per gli utenti e per gli espositori. Abbiamo in qualche modo aumentato solamente la visibilità. Sicuramente il passo successivo sarà quello di aggiungere alla ricchezza del catalogo online, che ovviamente dà un valore aggiunto rispetto alle semplici mappe cartacee che siamo abituati a vedere, la navigazione indoor, ovvero una tecnologia che permette di orientarsi all'interno della fiera e essere portati come se si fosse in presenza di una navigazione GPS. Quindi non cambia nulla dal punto di vista dell'utilizzabilità e della conoscenza utente, tutti ormai sanno utilizzare un navigatore GPS, solamente che lo applichiamo in ambito fieristico. L'innovazione portata da Inmaps in ambito fieristico, che quindi permetterà agli utenti e permette già attualmente di navigare in modo molto più esile e facile all'interno dell'ambiente, verrà poi applicata in futuro anche ad ambienti diversi, come possono essere i musei, integrandola con guide interattive, o per esempio centri commerciali molto estesi, nei quali gli stessi negozianti, attraverso la quale gli stessi negozianti potranno addirittura promuovere se stessi e i propri prodotti. Avete visto quante innovazioni e che utili possono essere? Riflettete nel tempo della pubblicità.